Vai, pazzo! Stai sempre di fronte, andiamo in direttore, vai! Sui strada, sui strada, destra, destra silenzio, quattro, uguale, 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 Stira per i gatti, stile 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 per i gatti 1, 2, 3, 4, vai, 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 destra, destra, muoviti, sinistro, dai, sinistro, destro, destra, ministro, destra, un, due, tre, 4 gang, via, vai, brava,